Ricciardo, ma è vero che quando eri piccolo facevi il chilichetto e facevi i bocchini al parroco? Ricciardo, questa non va a sapere, giuro, no? Dette da lei, guarda, da piccolo avevo un certo non so che di fluido, no? Al che il parroco, no, inglese, un reverendo sposato, che mi si possono sposare, c'aveva un bel cazzo. Io c'avevo tre anni, però ero molto precoce. Siccome c'aveva una bella cappella, me lo sono succiato pensando che era il seno di mia madre, capito? Grande Richard, perché io ho bisogno, io avevo bisogno del latte e droga! Io avevo bisogno del latte e droga! Allora Richard, un'altra domanda, per favore, un attimo, un attimo, un'altra domanda. Sempre la cilecchia, Richard.